E' un guerriero. Buongiorno. Ti ho preparato delle crepe. Ho ucciso il mostro! Ma che diavolo hai combinato? Che cosa ti salta in mente, stupido guerriero? Devi pensare prima di usare la spada. Sono tre generatori in una settimana. Un antico mostro si è risvegliato. Inginocchiatevi al cospetto della mia regina. Calina! Tu la conosci? E' cattiva come sembra. Io sono decisamente più bello. Sai, Fini stessi fico. Ma potresti sembrare un idiota se tu non avessi la forza di un guerriero. Io invece uso il mio sex appeal. Una grande avventura tra veri eroi e altri che lo diventeranno. No controllo. No controllo. No controllo. No controllo. First to go. Change the mode. No controllo. T Mitte. Una canzone. Agono. Inolere il modo